Scontro a ring fra maggioranza e opposizione sulla gestione degli asili a Trieste, quello di Roiano, il caso che ha aperto la breccia per la crisi di maggioranza in comune. E il capogruppo di Adesso Trieste, Riccardo La Terza, chiede pubblicamente che gli assessori Avian e De Blasio in quota FDI si dimettano aprendo la porta al voto dopo le crisi dell'asilo di Roiano. 2 milioni di euro stanziati per il rifacimento di strade e marciapiedi, poi altre 26 opere pubbliche in chiusura entro la prossima primavera, così il sindaco di Monfalcone Luca Fasano. Riprende vigore la rotta balcanica, 9 passori arrestati dalla polizia di frontiera di Trieste, trasportavano illegalmente 28 migranti. E la Guardia di Finanza ha scoperto una parafarmacia fantasma con doppio punto vendita nell'Isontino che avrebbe occultato al fisco 850.000 euro. Un tradimento, una gestione fallimentare. Sergio Marassi del coordinamento Triestina Club spiega la scelta di togliere il marchio alla società di Rosenzweig. Inaugurata al Museo Istriano di Via Torino a Trieste la mostra organizzata dall'IRCI Casanova in viaggio, porti e approdi dall'Adriatico al Levante, Trieste, l'Istria, Fiume e la Dalmazia. Buonasera, bentrovati a un nuovo appuntamento con il notiziario di Tele4 che anche oggi parte con la politica. È scoppiata una vera e propria bagarre ieri sera nel salotto di Ring per la crisi apertasi nella maggioranza di centrodestra che governa il comune di Trieste a seguito della differenza di visioni sulla gestione del futuro asilo di Roiano tra Fratelli d'Italia e Forza Italia. Vediamo. Non è che l'asilo di Roiano non si vuole aprire perché non si vuole aprire, perché non ci sono i denari pubblici per aprire. Il personale del comune di Trieste può avere, non mi interrompa perché non interrompa, il 33% della spesa in conto corrente. Se questo 33% va oltrepassato con i soldi che vengono tra virgolette spesi per le assunzioni di 50-60 educatori per 3 asili e quindi non ci sono questi soldi, e se la Ragioneria ci dice che in questa direzione non si può andare, la responsabilità di Fratelli d'Italia è quella di cercare di portare avanti una situazione, per cortesia, però ma se purtroppo si dice che non c'è un'unità in questo momento all'interno della maggioranza. C'è l'avanzo di bilancio del Ricco, il comune di Trieste, voi dovete fare servizio pubblico. Consigliera Pucci, servizio pubblico, non servizio privato. Siete talmente ignoranti. Servizio pubblico. È in capo agli assessori De Blasio e al personale Avian che sono fratelli d'Italia, fratelli coltelli a questo punto. Il comune di Trieste e tutti i comuni devono mettere la città nelle condizioni di avere i servizi, indipendentemente da privato e pubblico. Quindi noi abbiamo messo la città in condizione di avere un servizio. Qua siamo alla presa in giro, però. Abbiamo riqualificato. No, perché prendere in giro no. Prendere in giro no. Fatto il contenitore senza pensare al contenuto. Non avete messo a disposizione dei servizi. Il servizio non è fare un asilo perfetto, preciso, finito, in cui non ci può entrare neanche un bimbo. Quello non è un servizio, quello è un edificio. Allora, il compito di un comune non è mettere a disposizione un edificio. Il compito del comune è giustamente mettere a disposizione i servizi. Allora, voi questa cosa qua non la dovevate affrontare adesso, la dovevate affrontare 2 anni fa, 3 anni fa, non adesso. Ma quali responsabilità? Ma quali responsabilità? La convocazione in commissione, non sono venuti per parlare del personale. Perché? Perché stava facendo l'aperitivo a Rex. No, perché probabilmente c'è un problema. Dovete 2 volte. Il 16 maggio e il 29 maggio. No, ce l'ha con Rex, non l'ho No, capito. per favore. No, è una cosa seria. È una cosa seria. C'è il personale senza lavoro. Consigliera Pucci, c'è un piccolo problema all'interno della maggioranza da risolvere. Non è un piccolo problema. Allora, però vogliamo dire le cose. Sai, questa è la vostra. Ma questa è una questione. Questa è una questione ideologica e sindacale. Non è vero, le scuole pubbliche funzionano meglio, perché se tu non saresti pubblici e ATS funzionano in un partito, saresti in un sindacato, perché è così, fa parte del tuo DNA.
Risolvere l'incomprensione e aprire quanto prima l'asilo di Roiano, così l'assessore comunale all'educazione De Blasio, che ha risposto anche alla consigliera Pucci del Partito Democratico circa l'accusa di aver disertato volontariamente la commissione dedicata all'emergenza organici nel settore dei nidi comunali. Assessore De Blasio, ieri sera a Ring la consigliera Pucci del PD l'ha accusato di aver disertato 2 volte le commissioni convocate per la questione personale, carenza di personale nei nidi triestini, e l'ultima volta di essersi intrattenuto con il suo segretario politico Giacomelli al bar invece di andare in commissione. Allora, nulla da nascondere, ho chiesto io alla Presidente il posticipo della data della commissione senza imporre nulla, e quando è stato concesso la mia giornata lavorativa al netto di quell'orario poi si è svolta regolarmente, come del resto oggi che sono qui nonostante gli uffici siano chiusi. E nel mio lavoro è normale che io incontri, tra l'altro alla luce del sole, il segretario comunale del mio partito. Il mio mandato mi chiede di assumermi la responsabilità di decidere le cose che posso chiedere di rimandare o di rimandare. Io cerco di tener conto di tutti gli elementi, non posso tener conto però del desiderio di visibilità o di protagonismo di taluni. Ovviamente i cittadini si chiedono, al di là della bagarre politica, l'asilo di Roiano in autunno riuscirà finalmente a ospitare i bambini in una forma o nell'altra? Allora, su questa questione noi siamo al lavoro da sempre, e quando parlo dell'asilo di Roiano premetto sempre la parola responsabilità. I nostri mandati ci chiamano a fare ciò che serve alla città e non ciò che piace. Perseguiamo una politica che non sia condizionata dal timore di perdere qua o là qualche preferenza. Il nostro obiettivo è quello di risolvere questa incomprensione e poter aprire il nido di Roiano il prima possibile. Gli assessori De Blasio e Avian rimettano le deleghe nelle mani del sindaco di Piazza e si vada al voto, così Riccardo Laterza, capogruppo di Adesso Trieste, sulla crepa apertasi nella maggioranza di centrodestra. Vediamo. A me sembra che dietro questa questione non ci sia veramente la volontà di tutelare gli interessi delle famiglie e dei lavoratori del comune, ma ci sia semplicemente un ennesimo capitolo di questa maggioranza che sostanzialmente non esiste più, perché pensare che una maggioranza del genere vada avanti ancora 2 anni a gestire la città con questo clima, con questa dinamica di rapporti all'interno delle forze della maggioranza, significa voler far male alla città. C'è chi ha chiesto nelle opposizioni di andare subito al voto? Beh, diciamo che noi siamo pronti, ecco, nel senso che se la logica vorrebbe che se Fratelli d'Italia oggi dice non siamo d'accordo con questa proposta e non vogliamo, non ne siamo noi i genitori, 1 o 2 che sia, diciamo non ne siamo noi i genitori, logica vorrebbe che gli assessori De Blasio e Avian rimettessero le proprie deleghe al sindaco, perché sono i 2 direttamente implicati nella scelta di privatizzare l'asilo di Roiano anziché continuare a gestirlo come vengono gestiti gli altri asili. Ripeto, la questione si sta verificando sull'asilo di Roiano, ma ci sono tanti altri capitoli aperti che riguardano la qualità della vita di chi abita a Trieste, che è impensabile che vengano gestiti da una maggioranza che gestisce così i problemi politici. Ovviamente sarebbe molto meglio andare al voto, non so se succederà, non dipende direttamente da noi. Quello che posso dire è che noi come Adesso Trieste siamo pronti, stiamo già lavorando e già da tempo lavoriamo a costruire un programma condiviso anche con le altre forze di opposizione, a partire da quello che abbiamo proposto anche in Consiglio Comunale in più occasioni. Pensiamo in generale che chiunque verrà dopo questo mandato dovrà veramente ricostruire su delle macerie che vengono lasciate dietro da questa gestione sconsiderata della città in tanti ambiti. 2 milioni di euro stanziati per il rifacimento di strade e marciapiedi, poi altre 26 opere pubbliche in chiusura entro la prossima primavera. Così il sindaco di Monfalcone, Luca Fasan.
Noi quest'anno investiremo oltre 2 milioni di euro su strade e marciapiedi, già 20 ne abbiamo investiti nelle 2 amministrazioni precedenti, ma ovviamente continuiamo con questa grande ristrutturazione della città. Un obiettivo posto nel settore dei lavori pubblici, continuano le opere di restyling e di efficientamento nella città dei cantieri, non solo strade e marciapiedi, sono 26 le opere in programma che riguardano i vari rioni del comune di Monfalcone. Fa il paio ovviamente a tutte le attività e a tutte le strutture che noi abbiamo già creato, che vanno da questo stesso porticciolo a tutto il ripristino del litorale, alla piazza che noi abbiamo creato, ma soprattutto adesso ci addentriamo anche a quelli che sono un po' i gangli della città e quindi anche nei rioni. Ci saranno opere pubbliche, come ho detto, ben 26 che si chiuderanno circa la primavera del 2026, su cui siamo veramente sul pezzo. I primi lavori sono già cominciati, anche per quanto riguarda il ripristino della roggia e della parte fognaria. Ultimamente qui, proprio ieri, è stata conclusa anche tutta l'asfaltatura e il ripristino di via Donfanì, ma continueremo così su tutta quanta città, appunto come dicevo, per ben 26 interventi nell'arco di quest'anno. Andiamo sulla cronaca, si riaccende la rotta balcanica, 9 passeur arrestati in una settimana perché trasportavano illegalmente 28 migranti. Arrestati dalla polizia di frontiera di Trieste 9 passeur in una sola settimana. I trafficanti di esseri umani hanno cercato di far entrare in Italia 28 migranti irregolari. Riprende vigore la rotta balcanica, 4 gli arresti nella sola giornata del 12 maggio, 3 dei quali in flagranza di reato e uno in esecuzione di un mandato di arresto emesso dalla magistratura tedesca. Si tratta di un cittadino georgiano di 48 anni. Invece i favoreggiatori dell'immigrazione clandestina fermati, di nazionalità croata, georgiana, kosovara, portoghese, serba, turca, ucraina, di età compresa fra i 22 e i 67 anni, stavano portando in Italia migranti provenienti da Cina, Egitto, Georgia e Turchia, di età compresa fra i 16 e i 55 anni. Un minorenne non accompagnato è stato affidato a una struttura della città. Uno dei passori arrestati è stato trasferito al carcere di Gorizia, gli altri al Coroneo di Trieste. Tutti i veicoli utilizzati per il trasporto illegale dei migranti sono stati posti sotto sequestro. Evasione per 850.000 euro. La Guardia di Finanza ha scoperto una parafarmacia fantasma con doppio punto vendita nell'Isontino. Sentiamo. Le Fiamme Gialle del comando di Gorizia hanno concluso un controllo fiscale nei confronti di una parafarmacia con doppio punto vendita a Cormonse e a Monfalcone in provincia di Gorizia, risultata essere un evasore totale. I militari hanno accertato che negli ultimi 5 anni è stata omessa a contabilizzazione e dichiarazione di ricavi per 850.000 euro, con relativa evasione all'imposta sul valore aggiunto per 124.000 euro. La parafarmacia infatti vendeva i prodotti emettendo regolarmente scontrini e ricevute ai clienti, ma non registrandoli nella contabilità, omettendo inoltre di presentare le dichiarazioni fiscali. Di conseguenza non versava al fisco né le imposte dirette né l'IVA. L'esercizio commerciale negli anni era sempre stato sconosciuto al fisco e la sua individuazione è stata possibile grazie ad accurate attività informative e investigative sia sul territorio sia mediante l'utilizzo delle banche dati in uso alla Guardia di Finanza. Andiamo con le prossime immagini perché c'è stato un corteo questo pomeriggio a Trieste, corteo contro la guerra con partenza in piazza San Giovanni, poi è spuntata la bandiera della Jugoslavia e questo ha generato internamente al corteo stesso e tra i passanti un po' di polemiche. Un corteo contro la guerra, dicevamo, partenza in piazza San Giovanni, poi via Imbriani, via Mazzini, piazza Tommaseo, le rive e l'arrivo in via Ottaviano Augusto. Erano stati segnalati anche la possibilità quindi di disagi al traffico per il corteo. Durante il corteo parole contro la Premier Meloni, contro Israele e più in generale contro l'America. Andiamo avanti con il servizio che riguarda quello che sta succedendo in casa triestina, perché la società presieduta dal presidente Rosenzweig ha tradito la nostra fiducia. A dire così è Sergio Marassi, presidente del centro di coordinamento Triestina Club, ai nostri microfoni. Sentiamo le sue parole. È la terza volta che i tifosi tolgono il marchio alla società triestina calcio. Era successo in occasione dell'avventura svizzero-kosovara del presidente Mehmeti prima e poi con il romano Pontrelli. Questa volta anche in occasione della presidenza Rosenzweig i tifosi scelgono di togliere l'effigie della Labarda dalle casacche del club. Perché? L'abbiamo fatto molto a malincuore chiaramente, però era una cosa necessaria.
la società ci ha tradito e dovevamo già precedentemente toglierlo, perché la clausola comporta proprio che se prendono punti di penalizzazione il marchio viene tolto. L'abbiamo lasciato perdere inizialmente perché volevamo concentrarci solo sulla salvezza della squadra e non creare delle turbative. E adesso però, dopo che appunto la squadra si è salvata, noi adesso abbiamo preso questa decisione, perché effettivamente ci sono state delle mancanze notevoli e veramente siamo disperati perché andiamo incontro a un possibile fallimento. Se la prossima settimana non vengono pagati i famosi 4.990.000 euro tra stipendi, creditori e iscrizione al campionato, oltre al pregresso di quanto ha causato la penalizzazione, ovvero i contributi, si va verso la non iscrizione al campionato. Voi cosa vi aspettate? Non so, io sono molto preoccupato, perché non lanciano nessun segnale, sono così silenziosi, siamo ormai a pochi giorni, quindi noi ci speriamo sempre chiaramente che i soldi arrivino e che si riesca a fronteggiare un nuovo campionato di Serie C, anche con la penalizzazione di 9 punti, che già questo comporta un campionato difficile, però almeno saremo in Serie C e quindi abbiamo tutta un'altra aspettativa. Torneremo fra poco dopo una pausa pubblicitaria, qualche minuto, e poi ancora notizie e servizi, state con noi. E col prossimo servizio ci spostiamo in Piazza dell'Unità d'Italia. Sicurezza stradale e supercar storiche possono convivere. La dimostrazione della bontà del connubio e del conseguente messaggio alla popolazione è stata testimoniata dalla doppia manifestazione promossa dall'Automobile Club Italia, sezione di Trieste, andata in scena appunto in Piazza Unità. Vediamo le immagini. Alcune fra le fuoriserie più belle d'Italia è l'attenzione a incentivare la sicurezza stradale. Auto storiche e attenzione alla guida vanno a braccetto in Piazza dell'Unità con la quinta edizione del concorso d'eleganza e sportività Città di Trieste e l'edizione 2025 di Trieste for Safety FVG, entrambi promossi dall'ACI. Non solo un concorso d'eleganza che stiamo assistendo meraviglioso, che è il quinto Città di Trieste. Abbiamo la Mid European Race che sta correndo 600 km in Friuli Venezia Giulia, che arriverà stasera, ma in aggiunta ci abbiamo messo la sicurezza, forse il tema che ha la maggior priorità, direi, con quello che succede oggi, quello che siamo abituati a sentire e a leggere sui giornali, queste disgrazie quotidiane, che mi va di dire e sottolineare che molto probabilmente il problema siamo veramente noi che guidiamo, dobbiamo stare più attenti, non ci sono mezzi termini, questi telefonini dobbiamo abbandonarli in macchina, questo bicchiere in più dobbiamo farcene una ragione che non va preso, cioè ci sono tutta una serie di cose che dobbiamo analizzare. Qui in Piazza Unità d'Italia abbiamo l'occasione per anche fare delle simulazioni sul tema, abbiamo ovviamente delle possibilità di mettere degli occhiali per capire che cos'è che succede quando bevi un bicchiere in più oppure non lo reggi, e capire che devi essere consapevole che non devi montare in macchina a guidare se sei in quelle condizioni. ACI vuole conservare e preservare il patrimonio storico delle auto, le radici e il ricordo, ma vuole anche raccontare e dire a tutti i nostri fruitori della mobilità che sicurezza può essere conciliata con velocità e con educazione stradale. Oggi siamo qui anche con il presidente Novacco di ACI Trieste per la sua iniziativa di sicurezza. ACI è tra le finalità statutarie quella della sicurezza stradale e dell'educazione stradale, con il progetto Ready to Go, con le nostre strutture di guida sicura. Piazza Unità d'Italia si è trasformata in uno spazio aperto alla cittadinanza per parlare di sicurezza stradale con attività esperienziali, simulatori, incontri e dimostrazioni, tutti con un obiettivo comune: mettere al centro il comportamento umano come principale causa di incidentalità. Trieste for Safety è un progetto dell'Automobile Club di Trieste con il sostegno della Regione Friuli Venezia Giulia, caratterizzato fin dall'inizio dalla slogan "E se il pericolo fossi tu", presente su autobus, spot TV e social, opuscoli e incontri nelle autoscuole. Ci spostiamo a Monfalcone, una giornata di grande festa oggi nella città dei cantieri, perché è stata inaugurata la 6ª edizione di Promomare. Vediamo.
Questa è la 6ª edizione del Promomare, lo dico con orgoglio perché è la seconda invece che noi facciamo qui. Nella rinnovata cornice del porticciolo Nazario Sauro a Monfalcone ha preso il via la nuova edizione di Promomare, una rassegna ricca di appuntamenti fra attività in acqua e a terra, esibizioni, eventi serali, convegni, inaugurata sabato 31 maggio con le note della banda civica Città di Monfalcone. Dalle dimostrazioni della società Canottieri Timavo alle esibizioni cinofile, dalle gare di model vela alle dimostrazioni di moto d'acqua e poi show cooking, degustazioni e molto altro, unitamente agli eventi della Festa dello Sport che ha preso il via il 29 maggio e che prevede un ricco calendario di appuntamenti fra dimostrazioni ed esibizioni sportive di ogni tipo e per tutti i gusti. Monfalcone fino a lunedì 2 giugno è una vera e propria terra di eventi. E si lega alla Festa dello Sport che è partita l'altro ieri, la Festa dello Sport che ci sarà in Area Verde, quindi le prove a terra verranno fatte, dello sport a terra verranno fatte lì, mentre qui verranno fatte tutte le attività a mare. Ma non solo le attività a mare, qui vengono fatti anche degli show cooking. Questa sarà una grande festa del mare, delle opportunità di tutte le attività che il mare produce e sono importanti per la città. Quindi show cooking, quindi degli spettacoli serali di intrattenimento, ma anche convegni. Si parlerà ad ampio respiro del mare. Questa è una grandissima opportunità, non solo perché è un'area, come potete vedere, completamente riqualificata dopo anni di oblio. Noi l'abbiamo ripresa e portata ad essere un valore per la città, il mare che entra in città, ma anche una grande opportunità per i nostri giovani che sempre più vicini ai nostri investimenti sul mare si sentono legati a questo territorio e sono pronti qui ad investire per poter restare nel nostro territorio anche per le loro famiglie e ovviamente per il loro futuro. Promomare ha un significato che non è solamente di evento, Promomare ha un significato di valore di Monfalcone che ha puntato alla nautica, quella da diporto, quella sportiva, e gli investimenti si sono visti perché in questo momento c'è Marina Monfalcone, la Red Bull, con un investimento milionario che lancerà a breve anche tutta un'attività sportiva di grandissimo rilievo a livello internazionale. Abbiamo tutta la zona che in questo momento è diventata importantissima per i cantieri, per i posti barca, e Promomare questo è quella liaison, quella capacità di fare link rispetto a tutte le attività che noi abbiamo messo in piedi assieme alle associazioni, assieme al territorio. Da una inaugurazione a un'altra, tornando a Trieste, quella al Museo Istriano di Via Torino, la mostra organizzata dall'IRCI Casanova in viaggio, porti e approdi dall'Adriatico al Levante, Trieste, l'Istria, Fiume e la Dalmazia. Casanova, grande amatore, viaggiatore, avventuriero, personaggio del cinema, Casanova che diventa icona pop e marchio di distinzione ed eleganza per tanti prodotti commerciali. Tutti aspetti sapientemente raccolti nella mostra Casanova in viaggio, organizzata dall'IRCI al Museo Istriano di Via Torino, che rappresenta l'esposizione più importante organizzata in Italia per il 3° centenario della nascita di Giacomo Casanova, con molti materiali e documenti originali mai visti prima. Racconta la vita dell'avventuriero veneziano, divenuto un'icona nell'arte, nel cinema, nella pubblicità, con 2 focus principali. Il primo è quello del viaggiatore per mare lungo l'Adriatico sino al Levante, il secondo quello di Casanova trasformato in mito, soprattutto a partire dal Novecento. Era veramente un personaggio, ma perché nasce il mito? Oggi noi ci chiediamo come mai Casanova ancora oggi è un nome che dice molto, non qualcosa, molto. Probabilmente Casanova è stato più fortunato in morte che in vita, nonostante la sua vita sia stata particolarmente complessa, avventurosa, mille siano state le sfaccettature di quella che è stata la sua esperienza in 1000 settori. Basta pensare alla fuga dei piombi, no? Impossibile fuggire dai piombi di Venezia, eppure Casanova ci riesce. Cos'è? È il libertino, è l'amatore, ma è lo scrittore. In realtà Casanova è stato tante cose, ma è stato tante cose che poi in quella che è l'immagine che traspare nel tempo non emergeranno mai. Economista, in qualche modo scienziato, storico. Tant'è vero che lo mettiamo in parallelo con situazioni di eminenze istriane del Settecento, e l'esempio più eclatante è quella figura di Gian Rinaldo Carli, forse il più illustre personaggio del Settecento istriano, il grande economista che conoscerà Casanova, con cui avrà a che fare, perché poi Casanova
sarà coinvolto anche in situazioni di Stato, in Stati europei, per risollevare le finanze di questi Stati. Bene, questo è l'ultimo servizio del telegiornale di Tele4, prossimo appuntamento con le notizie domani con i notiziari delle 13:20 e delle 19:30. Vi ringrazio e vi auguro una buona serata.